musica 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 i soldi la fama è la più buona ma dove cazzo son passato vediamo uno dietro c'è troppa gente musica i soldi va da destra uccide da sopra quasi craccato raga ho fatto quello in fondo ho fatto un altro ho messo di me a giù mi devo curarmi mi devo curarmi ho curato eccolo ho fatto bravo lomba mi sentite lomba io non ti sento vaffanculo porca puttana amico ero mutato arrivo lomba eh non posso farlo lomba si è vendicato sullo stream sniper amico è un po' godo oh godo come un figlio di puttana gio prova di me ancora una volta non si piange dopo che un tuo stream sniper mi ammazza dopo che sono stato costretto a giocare da te RAO prendi le casse prendi le casse prendi le casse prendi Subemee caputana BASTA la taglia quel caricatore ti basterà aprire il push la voglia scendete pure cera cacao 1 a terra uno sono dietro se restato rega e qua dietro sta fuggendo non hai capito il cazzo, t'ha messa a cazzo io l'ho detto che un caricatore bastava all'onda facciamo anche quello dell'MV5 grazie a cazzo figata, uno a supercell uno a supercell è probabilmente francuccio restato che ci aspetta di nuovo non l'ho visto qua nel piccolo assicurare non bastare l'ho visto no ragazzi nella doccia campionato col pompa il sensore ma sono tutti italiani ma che è sta roba due sotto di noi uno nelle altre scale mi sa io vado da sotto io imbocco da sotto con senso di tomba ecco da me fatti così qua questi nappi posso... mamma mia e ti ha ucciso proprio l'unico solo inimitabile l'omba, esatto ha detto proprio bene ragazzo com'è possibile che... io non la capisco te lo giuro com'è possibile che non stream sniper non mai però sono sempre lì pronti a dire che non stream sniper non so cosa non la capisco vabbè almeno non hanno trovato Juggernaut secondo me sono queste della metafritana ne ha vissuto niente o meno è lui eh lui è il Juggernaut meno male non hanno il Juggernaut merda merda l'ha preso oh mio dio oh mio dio via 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 Dio santo, eh, si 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 L'ho attaccagli la semtex addos, perchè, ma perchè 22 centimetri di pisello, porco due A me non hanno trovato i juggernauts Basta Ma eccomi raga, thank you Ma io basta se divento disaspect adesso, non so tutte le palle Ci insultano pure Sì, sì, capito Sì, capito, c'è simline, però poi gli strozzi a noi Vado alla finestrona, vado alla finestrona Tocca il naso Hai toccato? No, non ce la faccio, è troppo grosso Qua da me È lì su Qua da me Vaffanculo questo po' Vedi perchè non mi ha Vedi perchè provo sempre l'armi della gente Questa c'è la R9 senza colpi di fuoco, mannaggia a lui Guarda questi altri ratti qua Regà, lo vogliamo fare, bro Un altro juggernaut Eh no, è sempre quello Ah, è sempre quello Oh, c'è un tipo in campo aperto là Checchino, nemico Checchino Traccato uno Oh, porco due, regà, sono incazzatissimi, attenzione Non dove stanno? Sono bravissimi A terra uno dietro con le rocche Eh, eh Eh, vallo a fia Già che non sono me ferito, eh Eh, vorrei cercare di... No, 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 no Scendi qua, scendi qua, scendi qua, Gianco Scendi qua, scendi qua Ci fa Scendi qua Vi amico di aiutare a farlo Sono qua, sono qua, sono qua, sono qua Guardano a me, guardano tutti me, guardano tutti me Non fatti due, non fatti due a terra Vai, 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 il vostro il Jugger Ci sono più il Jugger No, non riesco a farli Vai tranquillo, vai tranquillo Mi sta restando, non va Eh, non ce l'ho fatta Stanno restando, stanno restando Stanno restando qua da me Mi sono dei colpi straisi No, zi, no, no Arriviamo Una schizura ora Sì Un normale, gioco anche un po' peggio Vai risare Oh mio Dio, quanto cazzo scopo a questo gioco Potevi sceglierne un altro su cui scopare però, bro Eh? Potevi sceglierti un Valorant su cui scopare, no? Porco, ti ho ragione Però non mi fanno sentire inutile, dai No, ma sai che era un due in uno Perché se scopi su Valorant scopi anche su Warzone, capito? Che verso dove? Pumba! Pumba! Sono dentro Polista? Aia Dove sono? Ma sono mutato? No, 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 ci sei Io non lo so dove sono Dove sono? Uno lì dietro Un altro team che puscia Buono, buono L'abbiamo, l'abbiamo, l'abbiamo E' il problema che Gianco è dentro, io non ho armi Gianco, vieni verso di me, esce fuori da me No, sono tornato dentro Cazzo, amico, il 1.000 a K Ma sono 99,99 adesso, in uscita Non ce l'era un altro? E' fortissimo, ma che claccio fa Ma lo so, lo so che è forte Te l'ho visto stare l'altro giorno Oh no Metto sta barra, carai Uno l'ho craccato L'altro l'ho craccato Quasi craccato, quasi craccato Cazzo, il mini a K, amico No, ce l'ho l'altro Non l'ho visto, lo posso Ho aiutato, c'ho Oddio, sì Poveri Itas Io ho tirato il Rai Vado verso Vele, che c'è uno Comunque ce l'ho anch'io, specialista Oh, c'ho gente Oddio Dove, dove, dove Sto vedendo, ragazzi Un altro, un altro Sto da Gianco, craccato, craccato Sto di Gianco Mi stanno tirando, faccia granate Craccato, fate terra Vado, vado, vado E' dietro che si resta, prob Dietro, su esistono Lomba, un mostro Un mostro Ma che cazzo vuol dire, lomba, un mostro, scudami Che cazzo vuol dire, scudami, lomba, un mostro Ma un mostro Mi sta attaccando un blob Ah, Shrek, dici C'era un mostro Shrek Ma io te l'ho detto, cazzo, aiuto, raga Mi sta attaccando un blob Non capisco Mi lasci i soldi, Gio Mi lasci i soldi, per favore, Gio Porca troia Cazzo, amico Questo è stato uscito Siamo in una zona veramente di merda Condiamo, questo è il volo Io ho già anche un cazzo di f... Che trollata, ragazzi Trovettati già Non posso fare di più Sto amato Sto arrivando a aiutarti ma non... Sto amato Gianco, perché hai pushato da solo contro tre? Perché sono cazzo, pazzo, amico Era un bel game Sto rosicano tantissimo Era un game della madonna Questi sono girati tutti qui Comunque Raga, li dobbiamo bloccare questi Nel secondo game ce li becchiamo Io questi li sto bloccando, raga Nel secondo game ce li becchiamo Si sono girati proprio qui Quelli da avanti, l'onda a sinistra Su un ponte, sopra Da l'altro bravo lì Comunque questa cosa di mondo ha creato un casino C'è stata una marea di stream sniper Io vedo la psicoarma di Globa Globa da sopra, non ti conviene? Non lo so, sai Mi picca, sa che sono sopra Qui dovrei anche essere in safe È 1v1? 1v1? Ti prego non ti buttare Sotto, sotto a sinistra È là Si sta mega aspettando Si vede l'ombra, l'ho Oh, cazzo Ah, dice il sese Mio dio, ma stavaggia Avevamo 16 spettatori, raga Unlashed Sotto, sotto a sinistra